Immergiamoci negli abissi sulle note di Le Villi, opera ballo in tre atti di Giacomo Puccini, sul libretto di Ferdinando Fontana, composta nel 1883. Le Villi, misteriose creature morte di dolore, che nelle notti di luna si riuniscono per attendere gli uomini rei di averle abbandonate e di non aver mantenuto la promessa di fedeltà e di nozze. Senza pietà compiono la loro vendetta, travolgendo gli sventurati in una danza frenetica, la tregenda. A seguire, dall'opera Tosca, ascolteremo E luceva alle stelle. Per concludere, ascolteremo Fantasy on Madden Butterfly. Signore e signori, buon ascolto. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.